Uno via. Samu, tu perderai. Oh, via. Che sta dicendo io sono più forte di te. E allora facciamo una sfida. Il primo che arriva a 5 canestri vince. Tanto perdi USB. Ok, dai. Primo che fa 5 canestri. Rodrigo. Sto registrando. No, che sì! Godo, Francesca, sei una stronza. Vai. Giuseppe, io cambio sfida. 1v1 però non tiri liberi. Giuseppe, ok? Uno via. USB subito anche gratis. Oh, via, vai. Giuseppe. Ah, ho vinto io! Ah, God. Giuseppe, buona macca.